Ciao a tutti e benvenuti in Appuntamenti in Giardino. Torniamo a parlare di rose, di queste piante che sono le regine di ogni giardino. Volevo parlarvi appunto di rose in questo periodo, maggio, perché è proprio un momento fantastico per quello che riguarda le fioriture di queste piante meravigliose. Abbiamo visto delle potature nei video precedenti in Appuntamento in Giardino e adesso cominciamo ad ottenere i risultati di queste potature, soprattutto in questo periodo maggio, che è un periodo in cui le rose fioriscono in maniera molto più abbondante. Poi nel corso dell'anno le rose continueranno comunque a fiorire, ma sempre con meno abbondanza. Però una buona potatura fatta a fine inverno, come abbiamo già visto in altri video, garantisce comunque un'esplosione di fiori. Ci muoviamo in questo video qui nel mio giardino per farvi vedere proprio il risultato delle potature che ho fatto a fine inverno, prima del risveglio vegetativo di queste meravigliose piante. Venite con me, guardiamo un po' di rose e poi ci muoviamo in giardino per guardare qualche altra fioritura di qualche altra pianta che in questo periodo sta dando il meglio di sé. Partirei sicuramente da questo ingresso nel mio giardino che ho sempre voluto come ingresso in bianco. In effetti stanno fiorendo i Philadelphus, piante molto profumate, e in più possiamo guardare le fioriture delle rose iceberg a cespuglio e iceberg rampicante in questo arco. Fino all'anno scorso questo arco era molto poco fiorito perché era una pianta sistemata qui in giardino da poco, quindi doveva svilupparsi bene e radicare bene nel terreno. Pian piano la rosa sta prendendo un po' la sua forma ad arco, sta seguendo l'arco che io ho sistemato per lei e potete vedere che c'è stata questa esplosione un po' di fiori. Un po' patiti qui in giardino perché fino a ieri ci sono state delle piogge continue, quindi alcuni fiori sono un po' appesantiti dalla pioggia, perché alcuni fiori delle rose tendono, soprattutto quando sono molto compatti a coppa, a trattenere tanto l'acqua e quindi si appesantiscono, si rivolgono verso il basso e tante volte perdono anche i petali proprio per il peso dell'acqua che tende a disfare un pochettino le fioriture. Ne ho parlato anche nell'altro video della rosa iceberg che io sto facendo arrampicare in quest'arco, e in più durante le potature mi sono preoccupato anche di muovere un pochettino i rami di questa pianta mettendoli in orizzontale per permettere una buona fioritura. Ne ho già parlato e ne parlerò sempre del fatto che quando vogliamo fare arrampicare una rosa appunto rampicante su un supporto è molto importante non tenerla completamente in verticale, ma inclinare i suoi rami per permettere ad ogni ramo di creare delle fioriture che colonizzano la struttura e in più la riempiono. Così tutti i rami che io ho sistemato in orizzontale durante la potatura e durante la sistemazione, la preparazione di questa pianta alla primavera, sono riusciti finalmente a fiorire, e così questo arco si sta riempendo pian piano di fiori. Una fioritura bellissima, quella della rosa iceberg, con questi fiori che sono candidi. Questo, come dicevo, è un ingresso in bianco, tra un po' fioriranno poi anche le ortensie Annabelle, con queste grosse fioriture che daranno sempre quel tocco di luce bianco qui nel giardino. Anche qui questo piccolo roseto, i risultati sono venuti fuori dopo le potature di fine inverno. Metterò poi i link al di sotto di questo video dei vari video che ho fatto sulle potature. Questo non perché io abbia fatto un lavoro straordinario di potatura, ma l'ho fatto in maniera molto accurata, cercando di rispettare un pochettino quelle che sono le potature delle rose a fine inverno, prima del loro risveglio, proprio per permettere a queste piante di creare tanti fiori. Qui ne ho molte rose fiorite, adesso poi mi avvicino con la telecamera così le guardiamo insieme. Di qualcuna non ricordo bene il nome, di altre invece sì, perché sono piante che ho acquistato proprio per la caratteristica proprio del fiore, ovvero a coppa, magari per la Jude de Obscure, che è questa, e la fioritura molto abbondante, ad esempio, della rosa nautica. Comunque ci avviciniamo così guardiamo insieme questi fiori, come dicevo, un pochettino appesantiti
dalle piogge di questi giorni. Comunque grandi fioriture qui nel mio giardino. Questa è una rosa Jude Obscure, metterò poi i nomi pian piano che prosegue il video al di sotto di ogni inquadratura. Questa è una rosa che produce dei fiori a coppa abbastanza pesanti, pieni di petali, con un color camoscio. Adesso qui lo vedete in questa luce che c'è questa mattina, che deve essere una bellissima mattinata di sole. Comunque ha questi fiori che sono un color camoscio molto chiaro. Prima che si aprano, per prendere proprio il colore caratteristico di questa rosa, hanno questo lieve colore un po' rosato con un accenno di giallo al di sotto. Una rosa abbastanza facile da coltivare, che però purtroppo patisce tantissimo le piogge, proprio perché i suoi fiori sono a coppa, pieni di petali, e quindi quando piove si riempiono proprio d'acqua, si appesantiscono e tendono poi a piegarsi verso il basso e a rovinarsi poi tantissimo. Potete vedere qui come si sono rovinati questi fiori con le piogge che fino a ieri hanno riempito d'acqua il mio giardino. Infatti ieri volevo fare un video, però purtroppo ci ho rinunciato perché aveva appena finito di piovere, tutti i fiori erano appesantiti dall'acqua, e quindi ho aspettato proprio oggi perché sembra che ci sia poi un bellissimo sole in arrivo. Questa invece è una rosa Pierre de Ronsard, una rosa veramente famosissima, solitamente coltivata come pianta rampicante perché fiorisce con estrema facilità, sopporta anche qualche errore di potatura, ma si ottiene sempre qualche fiore. I suoi fiori sono caratterizzati da un colore rosa e anche loro sono molto pieni di petali, i fiori a coppa veramente pieni. Quello che a me non piace tanto di questa rosa è il fatto che non ha profumo, e quindi la Pierre de Ronsard è una rosa bellissima per allestire un arco, un pergolato o un gazebo, però purtroppo manca un po' una componente che per me è fondamentale nelle rose, che è proprio il profumo. A me piace tantissimo recarmi in giardino e, oltre ad osservare le rose, anche a sentirne proprio il profumo, ognuna con un profumo diverso. Questa non ha profumo, però è una rosa che io ho cercato di coltivare come rampicante, e anche lei era coltivata in vaso. Volevo farla arrampicare tra due vasi con un arco, adesso non ricordo bene, un bel po' di anni fa. Alla fine l'ho sistemata qui in giardino, l'ho potata bassa perché si era ammalata tantissimo, e così è rimasta un pochettino cespugliosa. Io ho sistemato qui questa struttura e tendo a mantenerla un po' cespugliosa in modo da avere un riempimento su questa struttura metallica che mi piace tantissimo. Questi obelischi da giardino che io ne ho già che ho acquistato, sistemato un pochettino ovunque. Rosa bellissima, potete vedere i suoi fiori, qualcuno in apertura ed altri, ad esempio questo qua sotto, non so se si vede, ben aperto con questo colore rosa molto ma molto intenso. Questa invece è una rosa qui nel piccolo roseto, è una rosa nautica, chiamata così, l'ho acquistata per il colore quasi lavanda, un lavanda molto particolare dei suoi fiori, e in più perché crea questi mazzetti pieni di fiori, quindi quando questa rosa si trova in piena fioritura riesce proprio a creare una macchia di colore violetto bellissima. La rosa nautica è una rosa che non bisogna potare in maniera pesante, ma bisogna più che altro accompagnarla nel suo sviluppo facendo delle piccole potature. Quest'inverno alla fine dell'inverno non l'ho toccata molto con le potature, ho cercato solo di ridarle un pochettino una forma un po' più delineata. Questo ha contribuito a creare, vedete, tutti questi mazzetti che poi si apriranno, ed è una rosa che poi è sempre in fiore comunque durante la primavera e l'inizio dell'estate. Nella stagione caldissima tende a produrre un po' meno, però poi in ottobre riesplode un po' con una fioritura. Comunque è una rosa che fiorisce durante l'anno abbastanza spesso, e quindi ci accompagna in giardino sempre con questo bellissimo colore. Ecco un'altra rosa che io adoro qui nel mio giardino, anche lei è stata spostata qui nel roseto, era in una situazione abbastanza felice in un altro posto del giardino, però siccome quando ho creato questo roseto non avevo molte rose per poter riempire questo spazio, l'ho presa e l'ho sistemata qui. Il primo anno di trapianto ha patito tantissimo, quindi non si è sviluppata, non ha fiorito, ma quest'anno mi sta di nuovo regalando anche lei questi fiori che sono abbastanza pieni di petali,
non come le altre che abbiamo visto, ma con questo colore fantastico. E in più quello che mi piace tanto di questa rosa Royal Jubilee è quello che ogni volta che fiorisce ed apre il fiore si inclina leggermente e quindi tutto prende un aspetto un po' ricadente, un po' nostalgico, non lo so, mi fa pensare a questi giardini un po' dell'Ottocento, questi giardini che a me piacciono tantissimo. Questi giardini inglesi dove non tutte le piante svettano in verticale, ma alcune tendono a rimanere a dare poi un aspetto alla propria crescita un po' orizzontale, un po' inclinato, che io definisco sempre un po', come ho detto, come movimento un po' nostalgico di queste piante, quindi creando un qualcosa che sembra un po' leggermente con questa vena di tristezza. E questa rosa mi piace proprio per questo, perché la trovo una rosa molto sentimentale, bellissima. Anche lei con un profumo lieve, tra l'altro crea anche dei mazzetti di fiori un po' più numerosi, diciamo. Adesso qui è il primo anno che sta fiorendo dopo il trauma dello spostamento. Il prossimo anno secondo me avrà molti più boccioli per ogni mazzetto e quindi tutto sarà leggermente ricadente e colorato con questo bellissimo colore rosa intenso. Una rosa meravigliosa, Royal Jubilee. Anche una delle rose che io amo in assoluto, una delle rose preferite qui nel giardino, devo fare un po' una preferenza, che è la Graham Thomas, vista più volte nel canale Appuntamenti in Giardino, col suo sviluppo vigorosissimo, enorme, e di nuovo scoppiata con la sua fioritura dopo le potature di fine inverno, qui su questo arco. Guardate un po', fiori ovunque, ancora in sviluppo anche altre fioriture, anche nella base, proprio perché anche qui ho inclinato un pochettino i rami in modo da permetterli in orizzontale, per permettere lo sviluppo delle gemme e delle fioriture anche nella parte bassa dell'arco, perché solitamente le rose poi le facciamo arrampicare e sotto rimane un po' tutto spoglio. Comunque fiori grandissimi, grandi quasi quanto una mano, un profumo di tè al limone che è qualcosa di straordinario, con questa crescita anche abbastanza sana, in sviluppo su questo arco, in accostamento con la Uttersener Cluster Rose, che è un'altra rosa che io adoro perché ha questi fiori a coppa bianchi e anche questi molto romantici. L'arco poi garantisce in giardino un aspetto comunque romantico quando gli facciamo arrampicare sopra una rosa. Vedete anche qui questo sviluppo, queste fioriture. Nella parte alta la Uttersener Cluster Rose non ha tantissimi fiori perché si stanno sviluppando adesso, è partita un po' dopo nella parte alta, mentre ha avuto questo scoppio vegetativo un po' nella base. Anche qui bocciolo in formazione, quindi sempre un susseguirsi di fioriture bianche bellissime. Potete vedere i suoi fiori, guardate che belli, la Uttersener Cluster Rose crea questi fiori, queste fioriture molto ma molto belle, bianche, con un rosa antico all'interno lievemente accennato. La profumazione è fantastica, anche questa è una pianta che fiorisce con una profumazione speziata, molto soave. Guardate, i suoi fiori sono bellissimi. Qui ce n'è un altro in apertura, guardate che belli. Le rose sono piante straordinarie in giardino, io le consiglio veramente a tutti perché regalano proprio quel tocco di romanticismo, un tocco sentimentale al giardino, nostalgico come dicevo anche. Vedete che sono pieni come fiori, guardate qui che movimento all'interno del fiore in cerchio, fantastico. Anche la rosa André Lanotre, di cui ne ho parlato tanto in Appuntamenti in Giardino, è esplosa con la sua fioritura. Su questa rosa abbiamo visto un video, poi metterò tutti i link al di sotto, proprio della potatura di questa rosa. Qui ho steso dei fili metallici, cercando di appoggiare proprio in orizzontale i suoi rami in sviluppo. In più ho sistemato anche un arco, voglio tenere una parte di questa rosa un po' più rampicante, quindi cercando di far arrivare più o meno il suo sviluppo a metà arco, un pochettino più di metà arco, in modo da creare anche un qualcosa, un movimento un po' verso l'alto di queste fioriture profumatissime,
Andrella notera, questo odore dolcissimo, fantastico, uno sviluppo abbastanza sano, e vedete che con questa potatura che ho fatto e questa sistemazione sui fili in orizzontale la pianta è esplosa con la sua fioritura. In più tantissimi boccioli in formazione, quindi qui si riempirà ancora di più, poi la vedremo magari anche in un prossimo appuntamento in giardino. Fiori di un colore rosa bellissimo, delicato, e una fioritura abbondante durante la primavera e a volte anche abbastanza abbondante nel corso poi dell'estate, con un fermo nella stagione veramente molto più calda, quindi verso la parte centrale dell'estate questa rosa tende a fermarsi un pochettino, ma un po' tutte le rose in giardino, perché vanno in questa sorta di riposo per poi scoppiare di nuovo con una vegetazione, una fioritura un po' meno abbondante alla fine dell'estate, poi all'arrivo prima praticamente dell'autunno. Poi le rose vanno in riposo per essere poi di nuovo potate a fine inverno e riscoppiare con la loro vegetazione, con una vegetazione sempre più abbondante se facciamo una buona potatura. Eccomi qua davanti a questa rosa che si chiama Shropshire Led, un nome che io non riuscirò mai a pronunciare. Prende il nome da un quartiere di Londra, è una rosa che almeno qui nel mio giardino si ammala tantissimo. Lei con acqua e bicarbonato sta crescendo abbastanza bene. Io ringrazio anche mia sorella che mi ha dato questa idea dell'acqua e bicarbonato, perché lei ha un pesco nel suo piccolo giardino che si ammala sempre, e facendo spruzzature di acqua e bicarbonato, anche quello ad uso alimentare, è riuscita a far sì che questo pesco si stia mantenendo un pochettino in salute. E vediamo, sto facendo questa cosa sulle mie rose e a quanto pare sembra al momento funzionare. Quello che le rose patiscono tantissimo poi è questo arrivo caldo unito a delle piogge, atmosfere umide che a volte purtroppo sembrano quasi tropicali, e questo garantisce alla rosa proprio le malattie fungine, soprattutto in periodi in cui c'è una scarsa ventilazione, quindi tutto rimane stagnante nell'umidità, un'alta umidità atmosferica, e purtroppo le rose questo lo patiscono tantissimo. Guardate i fiori di questa Shropshire Led, anche loro molto pieni di petali, un odore che è qualcosa di straordinario. Guardate che bellissimi fiori, anche abbastanza grandi, anche loro leggermente ricadenti, con questo aspetto sentimentale un po' romantico. Ce ne sono altri qua dietro. Questo è il primo anno che mi sembra che si stia sviluppando bene, speriamo. Io ho fatto anche una buona concimazione poi alla fine dell'inverno, unendo della cornunghia poi al terreno, perché è un concime a lenta cessione e quindi garantisce il nutrimento. Quello che c'è da ricordare comunque in un giardino che richiede anche tanto lavoro con le rose, soprattutto quando si hanno tante rose, ad esempio io ne ho qui veramente tante, è che le rose più delicate vogliono un'attenzione in più, e questa attenzione in più deve essere data con le bagnature, soprattutto nei periodi caldi. Non lasciamo le rose in un posto in cui non ricevono più acqua durante l'estate, perché tendono veramente a perdere le foglie, entrano in questo riposo diventando abbastanza brutte come piante, mentre seguendole poi con le bagnature alla fine della primavera, soprattutto quando smettono tutte queste piogge abbondanti e arriva l'estate con i periodi di lunga siccità, è molto importante continuare a bagnare le rose, ma non con poca acqua. Per ogni rosa diamo una buona quantità d'acqua, e soprattutto non andiamo a bagnare proprio al piede della pianta, ma bagniamo sì quella zona, ma anche un po' tutto intorno, non so, un 50 cm circa, 40-50 cm, bagnando bene il terreno. In questo modo le radici si mantengono sane, crescono sempre dentro il terreno e tendono a non rimanere poi superficiali, perché una rosa bagnata poco sviluppa le radici in maniera superficiale proprio al di sotto proprio del terreno, e questo cosa vuol dire? Che quando c'è siccità queste radici rimangono completamente senza acqua. Mentre bagnando spesso le nostre rose, le radici entrano in profondità nel terreno, e nella profondità del terreno un po' di umidità c'è sempre, anche nei periodi siccitosi estivi. Shropshire Led, eccola qui, anche lei la sto facendo arrampicare in quest'arco, sono già 3 anni, 4 anni con questa pianta, ma proprio si sviluppa in maniera molto difficoltosa. Quest'anno, come dicevo, mi sembra che sia partita abbastanza bene, la seguo e la nebulizzo con acqua e bicarbonato, e vediamo se riuscirò a farla arrivare a metà arco. Potrebbe essere una cosa bellissima quest'anno.
Le potature di fine inverno che ho fatto vedere anche nel canale Appuntamento in Giardino stanno veramente dando i risultati sperati. Guardate un po' lo sviluppo in verticale di questo cespuglio, di questa rosa di cui non conosco il nome. Ha dei fiori anche lei rosa, questi qui sono dei fiori un po' più da taglio, un po' più classici, una rosa con dei fiori classici. Rosa insieme ad un'altra che ho lì, che è stata presa dalla casa della mamma di Giorgio quando è mancata, per portare la mamma di Giorgio qui nel nostro giardino, ed eccola qui, e si sta sviluppando abbastanza bene, non solo per quello che riguarda le fioriture, ma anche perché andate a vedere poi i link delle potature che sistemerò poi al di sotto di questo video relativi proprio a questo argomento, sul fatto che non bisogna soltanto avere come obiettivo la fioritura di una rosa, ma un altro obiettivo molto importante è il portamento della rosa, perché questo viene dato anche con la potatura, quindi favorendo tutte le gemme, tagliando poi i rami delle nostre rose a fine inverno, favorendo tutte le gemme che vanno verso l'esterno, in modo che la pianta cresce in maniera allargata, all'interno non c'è un groviglio di rami e in questo modo può passare un pochettino l'aria all'interno della pianta, e questo è un'accortezza in più per evitare proprio quelle malattie fungine di cui parlavo prima, e quindi si dà arieggiamento all'interno della pianta coltivandola un pochettino. Vedete che ha preso una forma un po' a vaso, e questa è proprio la cosa ideale per la coltivazione delle rose. In questo modo si mantengono sane e fioriscono, come potete vedere qui, anche con altri boccioli che si apriranno, quindi tanto profumo e tanto colore. Ogni tanto vengo qui in giardino, taglio una rosa e me la porto poi a casa, per portare il giardino anche all'interno della mia casa. Questa è la mia rosa Lady of Shalott, ho fatto un video dedicato a questa rosa, profumatissima, una rosa che ha proprio una storia molto interessante, un'ispirazione del suo nome molto interessante. Se andrete a guardare poi il video che ho fatto sulla rosa Lady of Shalott, scoprirete veramente una storia meravigliosa. Potete vedere che questa rosa al momento è di nuovo acquisto, l'ho acquistata quest'anno, e quindi ha questo portamento un po' stentato, perché deve ancora abituarsi un pochettino al terreno in cui è stata sistemata. Gli ho messo questo obelisco di metallo per farla arrampicare, ha già prodotto 4 fiori, di cui uno è già sfiorito, e comunque sta crescendo bene. Anche qui un nuovo rametto, qua ci sono di nuovi sviluppi. Logicamente quando mettiamo una rosa in giardino non dobbiamo sperare che il primo anno sia una rosa straordinaria, ci vorranno 1-2 anni anche di coltivazione per ottenere poi un buon esemplare. Molte piante da giardino, quando vengono acquistate e vengono sistemate all'interno di un ambiente, solitamente al terzo anno poi cominciano a dare il meglio, e quindi, come dico sempre nel canale Appuntamento in Giardino, la natura ci insegna ad avere pazienza, e con le fioriture, con le rose, con le piante che noi coltiviamo, quello che c'è da fare è sempre attendere e accompagnare. Si avranno sicuramente poi dei buoni risultati. Questa è la rosa Sally Holmes, una rosa che si sviluppa in maniera molto abbondante. Questo è il secondo anno di coltivazione, anche qui una pianta che si sta ancora adattando, ma ha già cominciato a creare le sue fioriture, fiori abbastanza aperti, semplici. Potete vedere che sono fiori con pochi petali, ma guardate quanti boccioli. Quando si aprirà questa roba qui è veramente un colore meraviglioso, bianco rosata. Anche lei è una rosa che io adoro. Volevo farla arrampicare su questa struttura per avere proprio una fioritura che segue questo punto del giardino in cui non ci sono molti fiori, e quindi lei regalerà anche un colpo di luce con questa fioritura bianca, fiore semplice. Rosa Sally Holmes. Questa invece è una rosa Banksia bianca, sistemata qui perché qui c'è un prato dove pascolavano le pecore, non ci sono fiori, c'è soltanto erba. Volevo dare un po' di luce e così ho portato questa rosa in questo ambiente che è un po' boschivo. Spero veramente, come dicevo in altri video di Appuntamento in Giardino, di riuscire con Giorgio a fare una pulizia di questo bosco, eliminare tutte queste acacie che crescono, per aprire proprio, dare proprio un senso di apertura. In questo modo questa rosa può svilupparsi anche bene. Comunque, nonostante tutto, lei prende luce poi
dalle 10, 11 in poi arriva della luce solare, poi tutto il pomeriggio è al sole e questo ha permesso poi una buona fioritura. Sono arrivato leggermente in ritardo, qui era veramente tutto bianco, comunque vedete un bellissimo aspetto. Quello che c'è di buono alla rosa Banksia è che non ha le spine, quindi si può maneggiare tranquillamente, sistemare sui supporti e lasciar crescere. Questa è una rosa che può diventare molto ma molto grande, ma tutti gli anni con una sola fioritura, ma tutti gli anni che fiorisce diventa una macchia di colore incredibile. In questo caso veramente un qualcosa di bianco straordinario. Anche lei ci andrà ancora qualche anno perché possa essere imponente come riesce ad essere la rosa Banksia, ma non vedo l'ora di vedere veramente in questo angolo del giardino proprio un'esplosione di bianco incredibile, con questi piccoli mazzetti di fiori meravigliosi. Eccomi qua davanti ai fiori del Trichocereus shinkendanzi. Questo è un cactus, ne ho già parlato in appuntamento in giardino, credo di aver fatto anche un video dedicato proprio a questa pianta. Cactus che sopporta fino a meno 10 gradi, guardate la sua fioritura, questo è un video che parla di fiori, guardate un po' che roba. Fiori grandi più di una mano e con un profumo che è qualcosa di straordinario, un profumo che io dico sempre entra nell'anima, è proprio dolcissimo, è un qualcosa che attira l'attenzione con la bellezza dei fiori e poi ci rende dipendenti proprio dal suo odore. Io passo sempre qua in giardino e tutte le volte devo inchinarmi per annusare i suoi fiori perché hanno un odore straordinario, pianta facilissima da coltivare, Trichocereus shinkendanzi. Bene, siamo arrivati alla fine del video dedicato all'obiettivo e al risultato finale della potatura sulle rose. Ecco qua, io non penso di aver fatto una potatura la migliore in assoluto di questo mondo, ho fatto questi video che parlano di potatura, credo di aver fatto un buon lavoro, forse non è proprio perfetto al 100%, ma non importa. La cosa più importante è osservare sempre le nostre piante e capire ciò di cui hanno bisogno, ma soprattutto informarsi, studiare e capire come intervenire sulle nostre piante. Se noi acquistiamo una rosa, la mettiamo in giardino e speriamo che lei faccia tutto da sola, questo è ben poco probabile che accada, nel senso grandi fioriture penso che non ce ne siano poi nel corso del tempo e quindi dobbiamo cercare di capire per ogni pianta che noi abbiamo in giardino quali sono le richieste, che cosa ci chiede questa pianta per poterci dare. E questo è bello perché è informazione, studio e passione. La passione non è solo fatta di risultato finale, la passione è fatta anche di un grandissimo lavoro che c'è dietro, proprio per cercare di capire esperimenti, potature sbagliate, annaffiature non corrette e poi modificando questo nel corso del tempo, cercando di capire cosa abbiamo davanti, il risultato finale arriva sempre. Io con questo chiudo e ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino e grazie a tutti per esserci stati in questo video in mezzo ai colori e ai profumi di queste piante straordinarie che sono le regine di ogni giardino, le rose. Ciao a tutti e grazie, ciao ciao!